Partenza Sì, sì No, aspetta, ripetilo Non riesco più a... E zoom solo in quel senso Dai che stai riprendendo Dai, l'amu Guardate che potenza mala Su questo lago ha acqueo Dai, che mi fai muovere Alcuni scienziati acquei Hanno definito questo strumento L'amu è proprio uno scienziato acqueo Fai il backflip all'indietro L'amu sei un...